Si parte venerdì con la sesta edizione di Liguria da bere ad animare il centro città e con il via al Festival Jazz numero 43 per chiudere il 6 settembre con il teatro di Flavia Mastrella. La Spezia sapora il successo della festa della marineria appena conclusa, ma non si ferma. Il comune ha allestito una ricca offerta culturale di svago e slancio commerciale per l'estate spezzina 2011 all'insegna dello slogan «Una grande festa lunga un'estate», oltre 200 eventi in cartellone. Avremo la presenza di Renzo Arbore e la sua orchestra italiana, ma risponderemo anche a un'esigenza dei giovani con i Verdena, gli After Hour ad esempio, ma abbiamo voluto ad esempio dare grande spazio al teatro, quindi nella nostra città avremo Ascanio Celestini, Marco Travaglio, Isabella Ferrari e Antonio Arezza. Non ultimi abbiamo voluto pensare ai bambini. Grande spazio a storie e teatro e giochi per i bambini e laboratori. In tempo di tagli l'importanza dei partner commerciali si fa sentire. Questa è una città che ha voglia di vivere soprattutto la propria estate anche usufruendo della struttura cittadina e delle varie strutture cittadine. Quindi noi siamo soddisfatti e particolarmente contenti del fatto di poter essere i main sponsor di questa iniziativa. Il porto, Calata Malaspina e la Pinettina del centro Allende i principali siti che ospiteranno i concerti. E poi gli spettacoli al Castello San Giorgio, mentre dal 1 luglio torna Vola alla Spezia. Coinvolge un po' di operatori commerciali, i CIV, e dà la possibilità a coloro che apriranno le attività commerciali, che ricordo possono essere aperte dal venerdì al sabato, dall'inizio di giugno fino al 31 agosto, fino alle ore mezzanotte, darà la possibilità a tutti coloro che frequenteranno Spezia di poter, come dire, vivere un po' di vivacità all'interno del centro storico e non solo, con l'opportunità anche di fare acquisti.